Venne ciccino, riccio, mischino, stroroso, sicco-sicco, non felino. Lo mosso stretto, colorebio, venne con riso, mi se lo sentio. Perché tre cose siete, e rispondo. Pio respiro, non ci giro un tonno, vistio lo molore colore. I penne nevore, ris, sogno lo zitto, mi mi scende. Tore sdegnoso, sei solo un menchione. Ciccino moto, piglia tempolone. Io sogno ricco, mi mi, dimmi sì. Pittore sdegnoso, rispondeo mi mi. Respiro, non respiro, sogno felice. Di tinerizzi, mille minnifici. Fenio lo mondo, perduto sogno. Furioso, strinciolo, fucile impugno. Rosso, sefricio sole, rosso lo gersomino. Fui io, fritto di nivi, lo verrino. Venite tutte, mi mi, si morì io. Notto se vitte, un conto fenio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.